Signor Robbins Prego Beh, godetevi la vostra età ragazzi E' il momento della vita in cui potete ancora fare delle scelte E passa così in fretta Quando sei adolescente, crediti poter fare ogni cosa la fai A vent'anni sei confuso A trenta, metti su famiglia, metti soldi in banca E continui a chiederti dove sono i miei vent'anni A quaranta, ti cresce un po' di pancetta, hai il doppio mento E la musica a tutto un tratto è troppo forte Una delle tue fidanzate del liceo diventa nonna A cinquanta hai una piccola operazione Tu cerchi di minimizzare, ma è pur sempre un'operazione A sessanta hai un'operazione più grave La musica è sempre troppo forte, ma non fa niente Perché tanto sei già sordo A settanta, tu e tua moglie vi ritirate in Florido Cenate alle due e mezzo del pomeriggio Pranzate verso le dieci del mattino E fate colazione la sera prima Passate il tempo a girare per supermercati Cercando l'ultimo tipo di yogurt E borbottando come mai i ragazzi non chiamano Come mai i figli non chiamano A ottanta ti viene un bel infarto E ti affezioni a un'infermiera giamaicana Che tua moglie detesta, ma che tu chiami mamma Ci sono domande?